Promemoria Calendario Calendario Io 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 Ape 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 Catturare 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 Buco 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 Semplice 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 Classico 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 Violento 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 Giù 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 Promemoria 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 Calendario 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 Io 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 Ape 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 Catturare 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 Buco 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 Semplice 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 Classico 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 Violento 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 Giù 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 Cuore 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 Cane Cane Cane. Cane. Simbolo. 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 Punto. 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 Informazione. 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 Proprietario. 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 Signore. Signore. Signore Asia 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 Avere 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 Cuore Cuore Cane Cane Simbolo Simbolo Punto Punto Informazione Informazione Proprietario Proprietario Presto Presto Signore Signore Asia Asia Avere Avere Assente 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 Me Stessa Me Stessa Me Stessa Me Stessa Imaginare Maginare Immaginare Immaginare Maginare Maginare Madre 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 Credere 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 povero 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 evento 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 moglie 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 mentre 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 assente assente mettere stessa me stessa immaginare immaginare madre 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 credere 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 povero povero tutto evento evento moglie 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 mentre la minestra la minestra mentre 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 orecchio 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 segnere miele miele scuotere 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 dritto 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 telescopio telescopio assonnato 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 ingegnere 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 ancora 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 orecchio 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 noi noi scegliere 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 dritto dritto telescopio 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 assonnato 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 ingegnere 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 ancora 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 la neve la neve la neve la neve classe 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 orgoglioso Orgoglioso Ventoso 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 Temperatura Lento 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 Sinistra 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 Solido Solino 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 Caccia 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 Prestare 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 La Neve La Neve La Neve La Neve Classe Classe Orgoglioso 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 Ventoso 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 Temperatura Temperatura Lento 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 Sinistra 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 caccia prestare prestare appena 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 ragazzo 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 albero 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 spingere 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 a a a a a a pasto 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 al di fuori al di fuori al di fuori al di fuori piano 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 mettere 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 Tutti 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 Appena Appena Ragazzo Ragazzo Albero Albero Spingere Spingere A A Pasto Al di fuori Al di fuori Pieno Pieno Mettere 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 Tutti Tutti Nato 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 Rumore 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 E E E E E Spazio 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 Ufficio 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 Rallegrare Rallegrare Museo Nato Maglietta Rumore E E Spazio Ufficio Ufficio Viaggio Viaggio Storico Storico Rallegrare Rallegrare Museo Museo Saltare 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 Cameriere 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 Pagare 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 Mal di denti Mal di denti Mal di denti Nessuno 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 Passato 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 Avanti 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 Soldato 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 Forte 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 Tacchino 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 Saltare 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 Cameriere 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 Pagare Pagare Ris Gesundheit Cameriere Mal di denti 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 Avanti. Soldato. Soldato. Forte. Forte. Pecchino. Pecchino. Permette. Permettere. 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 Bottegaio. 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 Come Alimentazione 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 Ciao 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 Danno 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 Esempio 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 Luce Inquinare Gamba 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 Permettere Permettere Bottegaio Bottegaio Come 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 Alimentazione Alimentazione Ciao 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 Dano Danno Danno Esempio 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 Luce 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 Inquinare Inquinare Gamba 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 Obedire Obbedire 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 Mossa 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 Vedere Fratello Attraverso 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 Qui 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 Drago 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 Luna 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 Obbedire Obbedire Strano Strano Mattina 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 Mossa Mossa Vedere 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 Fratello Fratello Pratello Attraverso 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 Luna Poesia Dolorante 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 Posto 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 Piovoso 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 Piangere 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 Vendere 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 Tenere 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 Suggerire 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 Gettare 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 attore poesia dolorante posto posto piovoso piovoso piangere vendere vendere tenere tenere suggerire suggerire gettare gettare attore chiesa chiesa fresco fresco uo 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 Medicina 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 Chiesa Chiesa Fresco Fresco Uovo Mite Febbre Febbre Rifiuto Rifiuto Venire Venire Manifesto Manifesto Nel Nel Medicina Medicina Benvenuto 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 Dipingere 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 Capitale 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 Sopravvivenza Sito Web Sito Web Sito Web Sito Web Combattimento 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 Rilassare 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 Riga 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 Elemosinare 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 Bello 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 Benvenuto Benvenuto Dipingere Dipingere Capitale Capitale Sopravvivenza Sito Web Sito Web Combattimento Combattimento Rilassare Rilassare Riga Riga Elemosinare Elemosinare Bello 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 Angolo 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 Scoprire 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 Grafico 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 consigliare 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 notte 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 cucinare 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 stupefacente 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 perdere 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 comunicare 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 metà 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 angolo angolo scoprire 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 grafico grafico consigliare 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 Stupefacente. Perdere. Perdere. Comunicare. Comunicare. Metà. Metà. Fa. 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 Ci penne. Ci penne. Ci penne. Ci penne. un altro un altro un altro un altro differenza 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 veicolo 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 giro turistico giro turistico giro turistico giro turistico avvocato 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 mais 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 elettronico elettronico cartone animato cartone animato cartone animato cartone animato fa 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 anche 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 pa Ken un altro un altro un altro differenza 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 Veicolo Veicolo Giro turistico Giro turistico Avvocato Avvocato Mais Mais Elettronico Elettronico Cartone animato Biglietto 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 Bere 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 Amico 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 Combattente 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 Cielo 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 Marcatore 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 Bisogno Città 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 Combattente Combattente Cielo Cielo Marcatore Marcatore Bisogno Bisogno Città Città Principale Principale Diligente Diligente Famoso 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 Freddo Futuro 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 Scienziato Scienziato Programmatore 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 Posta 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 Ascolta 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 Solitario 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 Vincere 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 Galleggiante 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 FAMOSO FAMOSO FREDDO FREDDO FUTURO FUTURO SCIENZIATO SCIENZIATO PROGRAMMATORE PROGRAMMATORE POSTA ASCOLTA ASCOLTA SOLITARIO SOLITARIO VINCERE VINCERE GALLEGGIANTE GALLEGGIANTE MAESTRO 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 AUTISTA RACCOGLIERE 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 PIANTA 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 OCCUPONTA A-CADERE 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 B-ANCA Banca Isola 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 Elettrico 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 Rosa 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 Fortunato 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 maestro maestro autista autista raccogliere raccogliere pianta pianta accadere accadere banca banca isola isola elettrico elettrico rosa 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 nuvoloso lato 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 chiaro lato esame biblioteca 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 lato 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 lo lato 對 lato lato il lo com Nuvoloso. Lato. Lato. Chiaro. Chiaro. Tavola. Tavola. Esame. Esame. Biblioteca. Biblioteca. Essere. Essere. Casco. Casco. Dio. Dio. Giocattolo. Giocattolo. Ghiglio. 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 Insieme. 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 Sapone. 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 Cura. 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 Forbici. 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 A partire dal. A partire dal. A partire dal. Al. Altro. Altro. Altro Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Salvare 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 Caldo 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 Ghiglio Ghiglio Insieme Insieme Sapone Sapone Cura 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 Forbici Forbici A partire dal A partire dal A partire dal Altro Altro Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Salvare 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 Caldo Caldo Sorta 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 totale ridere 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 genere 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 giocare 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 ordine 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 ricorda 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 parite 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 sottrarre parite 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 Torta Torta Totale Totale Ridere Ridere Genere Genere Giocare Giocare Ordine Ordine Ricorda Ricorda Parete Parete Sottrarre Sottrarre Banana Banana Angelo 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 Terra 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 I soldi I soldi I soldi I soldi I soldi Mercato Fortuna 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 Che cola Che cola Che cola Che cola Stasera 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 Nebbioso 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 Messaggio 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 Tomba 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 Angelo Angelo Terra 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 I soldi I soldi Mercato Mercato Fortuna Fortuna. Che cola. Che cola. Stasera. Stasera. Nebbioso. Nebbioso. Messaggio. Messaggio. Tomba. Tomba. Scivolare. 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 Attività commerciale. Attività commerciale. Attività commerciale. Attività commerciale. bloccare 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 cartolina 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 dai un'occhiata lontano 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 eccellente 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 asciutto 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 Secchio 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 Animale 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 Scivolare Scivolare Attività commerciale Attività commerciale Bloccare Bloccare Cartolina Cartolina Dai un'occhiata Dai un'occhiata Lontano Lontano Eccellente Eccellente Asciutto Asciutto Secchio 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 Animale Animale Nulla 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 Proprio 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 Veloce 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 Selvaggio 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 Dimenticare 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 Vestito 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 scienza indiano indiano cerchio cerchio nulla proprio proprio veloce veloce selvaggio selvaggio ragionare ragionare dimenticare vestito vestito scienza scienza indiano indiano cerchio cerchio portafortuna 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 scorta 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 ciclo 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 sentire costruzione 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 già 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 giro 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 mezzo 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 imposto insetto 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 portafortuna portafortuna scorta Scorta Ciclo Ciclo Sentire Sentire Costruzione Costruzione Già Già Giro Giro Capo Capo Mezzo Mezzo Insetto Insetto Volontario Volontario Incontro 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 Nome Nome Buio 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 Traffico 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 Salutare Taglio di capelli Taglio di capelli Taglio di capelli Taglio di capelli Fuoco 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 Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Introdurre Introdurre Volontario Volontario Incontro Incontro Nome Nome Buio Buio Traffico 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 Salutare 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 Taglio di capelli Taglio di capelli Taglio di capelli Fuoco Fuoco Taglio di capelli Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Modificare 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 Direttore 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 Divertente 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 Collegare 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 Aquilone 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 Favola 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 Intelligente Intelligente Percento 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 Grazie. Grazie. Palla. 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 Modificare. Modificare. Direttore. Direttore. Divertente. Divertente. Collegare. Collegare. Aquilone. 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 Favola. Favola. Intelligente. Intelligente. Per cento. Per cento. Grazie. Grazie. Palla. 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 A buon mercato. A buon mercato. A buon mercato. ricco nuovo perdere maschio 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 fumo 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 intelligente intelligente roccia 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 fritta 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 a buon mercato a buon mercato ricco ricco nuovo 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 perdere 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 maschio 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 tortu roccia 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 fritta roccia roccia giallo per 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 invitare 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 nascondere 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 plastica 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 marrone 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 significare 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 cercare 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 servizio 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 importa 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 giallo giallo per per invitare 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 nascondere nascondere plastica plastica marrone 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 significare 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 cercare cercare servizio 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 import importa importa simpatico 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 Coraggioso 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 Personaggio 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 Pochi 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 Natura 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 Guarbaroba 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 bianca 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 rispetto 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 coda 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 riso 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 simpatico simpatico coraggioso coraggioso personaggio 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 pochi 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 natura natura guarda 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 roba bianca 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 rispetto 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 coda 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 riso riso sembrare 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 su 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 lezione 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 Nube. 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 Studia. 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 Debole. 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 Diventare. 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 Quartiere. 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 Rapporto. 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 Far cadere. Far cadere. Far cadere. Far cadere. Sembrare. Sembrare. Su. Su. Lezione. Lezione. Nube. Nube. Studia. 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 Debole. Debole. Diventare. Diventare. Quartiere. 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 Rapporto. Rapporto. Far cadere. Far cadere. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Negozio. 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 Aereo. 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 Partire. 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 Costoso. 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 Raggiungere. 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 Lungo. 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 Pesse porto. Pesse porto. Pesse porto. Pesse porto. Popolare. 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 Grande. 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 Tempo meteorologico. Tempo. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Negozio. Negozio. Aereo. Aereo. Partire. Partire. Costoso. Costoso. Raggiungere. Raggiungere. Lungo. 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 Pesse porto. Pesse porto. Popolare. Popolare. Grande. Grande. Vacanza. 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 Nebbia. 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 Lieto. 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 Costruire. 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 Itinerario. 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 Fatto. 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 Come. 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 Impressionare. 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 Blu. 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 Cavallo. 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 Vacanza. Vacanza. Nebbia. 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 Lieto. Lieto. costruire costruire itinerario itinerario fatto fatto come impressionare impressionare blu blu cavallo ferrovia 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 passaggio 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 dramma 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 passaggio fallire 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 posare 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 attività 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 centro commerciale centro commerciale centro commerciale centro commerciale macchina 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 sussurro soleggiato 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 ferrovia passaggio dramma fallire posare attività centro commerciale macchina sussurro soleggiato soleggiato sicuro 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 astuccio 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 impostato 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 qualche volta qualche volta qualche volta qualche volta qualche volta pericoloso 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 scusa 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 friggere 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 importante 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 sciare scusa Sciare Bruciare Bruciare Sicuro Astuccio Impostato Qualche volta Pericoloso Pericoloso Scusa Friggere Friggere Importante Importante Sciare Sciare Bruciare Bruciare Corridore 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 Riciclare. Salute. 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 Preferito. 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 Sopra. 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 Generalmente. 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 Tigre. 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 Nevoso. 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 Onesto. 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 Corridore. Corridore. Tredici. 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 Riciclare. Riciclare. Salute. Salute. Preferito. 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 Sopra. Sopra. Generalmente. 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 Tegre. Tigre. nevoso nevoso onesto onesto tupazzo di neve tupazzo di neve tupazzo di neve tupazzo di neve strada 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 tu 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 senza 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 conservare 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 morbido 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 sicurezza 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 luci del sole luci del sole luci del sole luci del sole ambiente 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 rettangolo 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 tupazzo di neve tupazzo di neve strada strada tu tu senza senza conservare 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 morbido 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 sicurezza sicurezza luci del sole luci del sole ambiente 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 rettangolo rettangolo Regina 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 Ritorno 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 Mostrare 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 Taglia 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 Durante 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 Il giro Il giro Il giro Il giro Difficile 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 Presto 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 Bene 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 Bene. Obiettivo. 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 Regina. Regina. Ritorno. Ritorno. Mostrare. Mostrare. Taglia. Taglia. Durante. Durante. Il giro. Il giro. Difficile. Difficile. Presto. Presto. Bene. Bene. Obiettivo. Obiettivo. Luminosa. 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 Impiegato. impiegato ciotola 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 inventare uomo d'affari uomo d'affari uomo d'affari uomo d'affari straniero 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 segreto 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 gola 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 perché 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 domanda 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 luminosa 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 impiegato impiegato ciotola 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 inventare inventare uomo d'affari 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 Gola Perché? Perché? Domanda Domanda